Dopo le polemiche sui ritardi della Regione nell'implementare gli interventi per arginare la lingua blu e indennizzare le aziende colpite, è tempo di fare il punto sotto il profilo scientifico dell'epidemia. Un bilancio è stato fatto stamattina dall'Istituto Zooprofilattico della Sardegna, che ha diffuso i dati sul virus nell'isola. Se da un punto di vista della mortalità i dati non sono preoccupanti, visto che si è registrato l'1% dei decessi, quello che preoccupa l'Istituto sono i tempi e i modi di diffusione di un virus che sulla base delle rilevazioni scientifiche si è presentato in Sardegna prendendo alla sprovvista i presidi di immunizzazione già predisposti. Altra difficoltà è costituita dalla modalità di diffusione che non ha seguito una linea continua ma si è presentata a macchia di leopardo. I focolai superano quota 2500 e corrispondono ad altrettante aziende. I casi di lingua blu confermati sono 869, quelli sospetti 1764. Gli ovini deceduti a causa della febbre catarrale sono oltre 5400. Nuoro è la provincia più colpita con 700 casi, segue Oristano con 670 e Sassari con 420. La dinamica di diffusione, ha detto il direttore sanitario dell'Istituto Zooprofilattico Paola Nicolussi, è molto preoccupante. Il contagio si è manifestato in tutta l'isola contemporaneamente, mentre nelle precedenti epidemie il passaggio del virus avveniva per contiguità da un allevamento all'altro. L'Istituto Zooprofilattico ha già messo in campo le misure per contrastare la lingua blu. È stato varato un piano straordinario di 300.000 euro per potenziare i laboratori e assumere personale, 2 veterinari e 6 tecnici. Inoltre la Regione approverà un decreto già portato all'attenzione del Ministero della Salute che metterà a disposizione altri 900.000 vaccini per anticipare il prossimo assalto e che dovrebbero essere disponibili già nel marzo 2014. Quanto all'impegno dell'Istituto sotto il profilo scientifico, sono state eseguite oltre 37.000 analisi per la ricerca di virus e anticorpi che hanno consentito di accertare che il responsabile dell'epidemia è il sierotipo 1.